prossimamente quindi moonlord siete pronti e si va quattro idioti eccolo eccolo oh mio dio lori cosa parirà un cane sullo schermo bau dai che non mi fate trasportare il cane la madonna bea state sotto il tetto zitta zitta vale morto bravo vale che pezzo di me state zitte tutti perché vi sparo la famiglia è ver se c'è il presente cosa più importante me a chi va bene brutta troppo guarda sono morto perché tu sei un pesce ragazzi niteri io ragazzi mi ha divorato il culo siamo pronti per affrontare vuoi mangiare vuoi mangiare vuoi mangiare vuoi mangiare mangiarmi dai vieni strombolo le più grandi minacce di questo mondo blanco swanshot blanco smorto morto quindi benvenuti ragazzi ma raga 700 ragazzi aiuto aiuto si ma ora piantala con questa lagna ok la smetto madonna ragazzi occhio al raggio mi ha fatto il culo fa tanto danno raga vabbè aia 3 mi ha preso con il laser mi ha fatto il culo 324 di danno al raggio ok vieni vieni sparami aia morto niente eh no fai buff servono eccolo oh dove è eccolo è sparito ok occhio scoperto colpitero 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 no avevo l'adrenalina non capisco dov'è colpite il corpo ok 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 madonna no son morto donna occhi dei miele pialle siii lori ragazzi è morto nonchè morto nonchè morto nonchè morto si che come i godo come i godo il guardiano è il dragon folly facciamo prima il dragon folly dai facciamo sto boss e poi andiamo a letto cosa stavo delitando l'arena cosa vuoi da me non è colpa mia se bea c'ha sonno ma cosa vuoi bea c'hai sonno oh merda eh per mare che era bello raga che emozione il primo boss boss moulin che comandiamo oh merda ragazzi oh ragazzi ma cosa porca troia porca troia no raga raga ci ha chiuso raga ci ha delimitato l'arena al costo eh porca troia forte si seranina oh merda ahia mi ha ucciso no raga c'ha 5% morto bravo vale morto 300 di danno dai 3% dai 3% si morto si via ma guarda che boss fight ragazzi ah per fare il guardian allora ma che belli madonna non li avevo mai visti respalitati ah saprò ancora no licor ok questi sono tosti eh è sparito ma perchè sono spariti ma che cazzo vogliono giocare via oh oh cristo ok ho paura ok allora sono tre ragazzi una testa uno è immune finchè gli altri due non muoiono non è immune proprio oh mio dio laser che fa danno ovviamente non è che l'altro sta morendo è morto è morto l'altro è morto io ok ne è rimasto uno solo ho 50 di vita ragazzi oh mio dio no morto dai che muore morto morto bene è stata easy questa abbastanza non dà la fate sul veg mi ha dato un drop il profaned core e basta mi dai il profaned core per favore serve per evocare providence vai vai facciamo providence proviamo uccidiamola questa puttana oh madonna santa questa fa paura questa si fa paura occhio valetel non colpitela non colpitela quando fa così no l'adrenalina avevo non colpitela non colpitela non colpitela Baletel Che cosa? No ragazzi vi allontanate troppo vi brucia Troppo morto Non potete allontanarvi troppo Raga stiamo andando bene Dai Aia Muoio Morto No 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 Quando fa il baletel non devi stare così Attaccato Eh però se ti stai troppo lontano ti brucia Eh lo so Quello è difficile Oh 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 Morto di brutto Morto di brutto Madonna che cazzo ho fatto Oh mio dio Sti cazzo di laser No ragazzi i guardiani I guardiani Gli ha spawnati No ragazzi Sta guarendo Bisogna uccidere i guardiani E' morto E' morto L'ho ucciso L'ho ucciso Morto Morto Dov'è Dov'è E' qui E' qui E' qui E' qua Guarda è qua che si muove No io non lo vedo E' qua Mi stia facendo danno Ma dov'è Vedi che c'è lo sfondo No Allora intanto io vado a fare la pappa Voi potete fare quello che vuole Uccidere Fare la gente Uccidere i morti E ma esci dal server Perché? Perché così il boss è meno potente Grazie Non lo so Non lo so Io odio aspettare il giorno E' il giorno Due secondi Ma due secondi cosa? Mi interessa Ma io posso dire non mi interessa Ragazzi le due pezzi di cacca Cacca litiganti Metti che ti posso picchiare Mettilo Mettilo Va bene Bruttatroca To Dove sei? Oh qualcuno è stato shottato Sei cattivo Non ti parlo più Tu Bari Questo vuoi Io non vado al bar Comicità Comunque qua a Bari ci sta mettendo un po' troppo Eh lo so No adesso mi dici cosa stai facendo Pozioni Le vende il mercante Ho capito Non c'è Non c'è Non c'è il mercante Ma sei qui Ragazzi Valentino ha dei problemi seriali Oh te le do io Te le do io Sezzi state zitte tutti perché vi sparo la famiglia Vado Vai ragazzi Occhio balletel Ok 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 Ci siamo Ci siamo Mamma mia ha usato il buff Madonna il debuff Icarus Wimbledon Eh Cristo Eh si lei è il meme Guarda che sono morto perché tu sei un pesce E vai Diamo la colpa all'attività di vicino a noi Guardate il rumeno siamo Però il rumeno Sono morto Dov'è? È morto No è lì è lì è lì Lo vedo è qua No ha buggato Ma perché Lori fai buggare il boss? Ma cosa volete? Ma No questo attacco di merda l'odio No lo lasciatemi da sola Oh mio Dio No ragazzi è notte Siamo fottuti No non è vero O poi maia No ragazzi ma Raga settecento Eeeh Eeeh Sessantuno Oh ragazzi Oh Ma che l'è? Lettami concentrare Prese sti occhi Cosa sto schivando? No sono morto in un secondo raga Madonna ragazzi stavo matrexando Dai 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 Mi raccomando eh Io sono carico Eeeh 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 Te pareva No raga no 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 Eh non puoi Non puoi No raga Non esiste Eeeh no Non potevo schivarlo Morto Madonna ragazzi L'algoritmo di tiktok Madonna che cattiveria cristo Morto Morto Ok Ok Adesso dovrebbe evocare i distanzetti Tra poco Tra poco Dovranno a morire No Eccoli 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 Vai attaccati Raga uno è morto Elemental ship fortissima Eeeh è una bomba Senza senso l'Elemental ship Valet Valet indietro indietrino indietrino Eeeh vabbè Tutto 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 Quanto devi crepare Puttana di merda del cazzo Mori Noi abbiamo provato a fare Questa sottospecie di Castello Ah è vero cazzo Non è inguardabile Adesso in questo momento Apparirà un cane sullo schermo Chi dobbiamo uccidere? Il caseless void Oh Cristo Madonna santa dammi il tempo di capirmi Ragazzi mi ha fatto chiacare addosso Noi dobbiamo uccidere queste sfere di energia E poi dobbiamo fare danno a lui Eccolo fate di danno Schivate Vai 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 che lo rompi Vai raga Ok lui lui Vai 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 Occhio Occhio che confondono Si è un po' un brain of tool della situazione Queste palline larghiano Madonna Aia Dov'è dov'è? E' qui Sono morto Abbiamo ucciso No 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 Mettopercento Mazzatelo 10.000 di ranno vai Eh addio Raga raga Dai l'ultima fase L'ultima fase L'ultima fase Vai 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 Raga vai Dov'è? Dov'è? Si sta No Resistete Dov'è? Si uccide lui piano piano No è morto No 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 ragazzi Dai che ce l'ho Sono morto No, Bea Bea resisti Bea lagga talmente tanto che non prende danno Lagga bianchi Ma calmati Ragazzi, il Caceless Void È la prima delle tre sentinelle Del Devorer of God Allora, prossimo boss Prossima sentinella Stormweaver Stormweaver che si combatte nello spazio 3, 2, 1 Oh Cristo Oh, eccolo qua Ah, ma non gli facciamo niente Ragazzi, mi faccio No, dovete compiergli la testa e la coda, come sempre Gli sto leccando il culo E ragazzi, questa è la prima fase Non pensate No, per cui Anche se è morto Attenzione, Valentino Valentino Rossi Un Mugello Oh, ragazzi, è forte 3 secondi Mi ha taleccato il naso Cristo bollito Oh, sono cadute delle pietre Oh, ragazzi L'inferno L'inferno, l'inferno L'inferno Occhio Valerio Tessi Madonna Aiuto ragazzi, aiuto Ci sono io, Aki Oddio Cosa sta succedendo, Aki? Non lo so, non lo so Mi sembra di giocare l'inferno, non vale Oh, Cristo Sì, è l'inferno No, ragazzi, sono chiuso Sono chiuso Sono chiuso No, no C'è proprio È un bastardo C'ha proprio Divisi Ma dov'è lui? È morto Non lo so, non lo vedo Questa è la catastrofe È la distruzione Porca puttana Ah, ma è morto È morto? È morto No Vedi che è tutto a pezzi È dispaunato No, guarda nella chat Non è detto che è morto Ok, ci siamo io, Lory Lory, sali Sali, sali, sali Portalo su Vai, vai, vai Mi serve un'arma che trapassa Un'arma che trapassa Che faccia più danno Fase 2 Fase 2, Lory Ok, adesso lo puoi colpire un po' ovunque Ecco il Baletel Eh, ragazzi Mi ha rallentato Baletel 2 Guarda, lì, stiamo scopando l'ano L'alluce L'alluce Che non ha C'è la terza fase? Oh, raga, è fortissimo Senti, concentratemi Questa è la fase più buca No, eh, non si può però, ragazzi Ragazzi, raga, sliterio Eh, eh Inglobato Sliterio Sliterio No, mi ha ancora Mi ha Muori, merda Sono morto Cioè, ragazzi, ma non si può giocare a sliterio È morto È morto Oh, mio Dio Che bello quest'arco Guarda che casino Ok, l'ultima delle sentite Martinelle è nell'inferno Per ora, lo Stormweaver è il più Cazzuto Caseless Void Seaseless Comunque 3, 2, basta Smettito Dov'è? Dov'è? Eccolo Lui è signore E lui è proprio il signore dell'inferi Ah, questo è quello lì Ah, sì, quello che mi piace No Mi sta staccando un po' Sì, oddio, non ha tanta vita Però fa tanto male So far morire Ho 10 di vita Sono morto A chi l'è morto? Ora L'ha detto questa pescetta Ti abbiamo distrutto Ti abbiamo distrutto Dai, dai Muori, muori Muori, scarsone Ah, ragazzi Abbiamo fatto le sentinelle Però Però il dog è ancora lontano Il dog ha anche detto The Warrior of God Però noi lo chiamiamo dog Per simpatia Il cane Che poi di cane Non ha proprio niente Il prossimo boss È questa cosa Che è una specie di plantera Necroplasmica Non ho mai capito bene 3 Adesso appena una Terrablade sullo schermo Vai Ok 3 2 È un culo Ok ragazzi Oddio È un culo con la Terrablade dentro Perfetto Ma è plantera bianca È vero È un plantera bianca È un plantera 2.0 Ma lo stiamo scopando però Oh Sono due Quello che vola Quello che non è plantera È necroplasmica È però fa danno Non è una copia Tipo il Breno Furo No c'è 20% Quasi No, non do più Eh No sto morendo anch'io Sto morendo anch'io Ma resisti Bea Tenti su È infame Mienca Mi sono trasportato Nel momento peggiore 20% Sono beccato Faccia Tutte in faccia Io ti ho tirato Aia Fuori merda Beccato È morto Beccato Sono scarso oggi Morto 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 raga Ma Cioè ma super easy Però ora che lo vedo Il castello è bello da vedere Con la sola dell'eclipso Ah ok Scusami Eh vedi Sei scemo Oh che cazzo Ma a ricerca A ricerca Guarda guarda che figa La voglio anch'io È proprio bella Il prossimo boss Guarda qual è il prossimo boss Ah Eccolo Perché lui sarebbe Non si vede anche da come è fatto Lui è il Duke Fission corrotto dal mare Sì È sporco Ma guardalo Guardalo Evoca l'occhio È una città Duca piscina Duca piscina Duca piscina Ecco Ragazzi Vola Vola Pazzesco No Quanta vita gli mancava Allora quali sono stati i miei errori Il primo È che appena è apparso Siccome Per tutte queste battaglie Non sto mai guardando video È sempre difficile per me Subito reagire nel modo giusto Perché devo prima capire Che Cosa cavolo fa questo boss E poi iniziare ad evitarlo A combattere nel modo giusto Allora ragazzi Io ve lo dico Ho equalizzato i vostri suoni Quindi se parlate insieme Non si capisce un cazzo Ok Io io Allora Io Io Allora Io sono gasato Perché da adesso in poi Iniziano I pezzi grossi È con pezzi grossi Sì Siamo lì L'arrivo È con pezzi L'arrivo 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 Piccolo showcase delle armi ragazzi Galileo Gladius Ranch and Moon Terror Blade Banshee Hook E leggendari Tyrant Yari Ultisord Sì ragazzi Questa non ce l'hai però Tua mamma ce l'ha Ragazzi dobbiamo fare Lolli Dopo il poltergast La pioggia acida Si potenzia E farà spawnare Il nuovo boss Fermi ragazzi Voglio sentire la musica Si va bene C'è bene che passa Interagenziale Sembra Ah È spawnata Oh Devo venire lì? Si Io sono morto Fanno male ragazzi eh Ma daga Sono morto io Devi schivare Nuclear Terror Eccolo ragazzi Dov'è? Minchia Nuclear Terror È lì in alto Guardate che brutto Mamma mia Ma lo sciogliamo ragazze Minchia 242.000 di vita Siamo al 26% Madonna ragazzi Oh Che è in sto mega Cos'è sto pallettello infinito? Lavo tre Cos'hai detto? Cos'era? Cos'hai detto? Non credo proprio Ma guardalo Guardalo Raga l'evento è quasi finito Io andrei al centro mappa Io non ho idea Di che In che modo Spawni il boss Ragazzi eh Oh Che c'è? È qui Un oddio Ragazzi Ma cos'è sta roba? Cos'è sta roba? Venite sopra Cos'è cazzo sta roba? Peccolo Scappa Ok Old Duke Ma che cazzo fa orgasma? Porca bestia È velocissimo ragazzi Ma solo io non lo vedo Fra con me Fra con me Che cazzo? Sì Vomitami addosso Stupido Pino Raga mi sta facendo malissimo È veloce proprio Fa degli scatti che non hanno senso Sono morto 200 li danno Ha tanta vita comunque Veroce Veroce Arrivo Pino Ma ero da solo? Non è sta roba? Sì Raga È un turbine Io non ho fatto in tempo a nascere Ragazzi aiuto Aiuto Perché Stavo resistendo Ma è velocissimo È peggio di mia nonna Sono morto come un Pino Raga è quasi a metà Quasi Oh era ora Questo è un boss ragazzi Era ora Era ora Sto per morire Ho la tonalina Ragazzi è trasformato in una bestia Ma le restano nell'infinite oltre State giù Porca Non viene nessuno Dove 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 Ragazzi Ma dove sei? No ragazzi mi ha scopato Proprio mi ha messo a pecorina No eccolo il bastardo Raga 40% È qua dentro No ragazzi Non è qua dentro È dentro di me Sto che fanno? Oh mio dio È cricchetto No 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 Aiuto Sei solo Sono solo? Ragazzi sto continuando a morire con un pere di merda Ok Aiutami vale Aiutami Arrivo Ce la con me Ce la con me Non mi mola Non mi mola Mi ha ucciso 224 di danni Eccomi Aiuto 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 ragazzi Mi bullizza Mi stavo cittando No Mare non mi lasciare da sola Sono qui C'ha il 10% di vita Ragazzi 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 al 10% Mi sta stuprando l'acqua Quattro secondi Ho la tenalina Magna ti mangio tutto Quanto Ti faccio il sushi con te 250 di danno Eccomi È morto È morto È morto È morto Muori schifoso Muori Non muori più Muori È immortale È immortale Ce l'ho solo Quindi no Perché non ci sono Non c'entra niente amore Questo ragionamento Che hai fatto Che magari mancano Mancano due pigne Al crafting Perché io guardate No raga non ci credo Lo sapete che cosa ho fatto Cosa hai fatto? Hai cancellato il personaggio No ho buttato la dead cycle E stavo prendendo il tasto del mouse Per pingarlo Oh forse Ah Ah Lory sei serio Stavo per dire Te la pingo Perché ho fatto Ho premuto il tasto centrale Della rotella Per pingare Però no Non c'era Non c'era forma Gli scudini Ragazzi Dobbiamo andare nell'abisso Nell'ultimo livello Tra l'altro Ragazzi Qualcuno mi ha rubato L'abissal diving suite Ma cos'è che è successo? L'ho posato nella cesta adesso Ridatemelo No io Io non ci sono Uno non sono Io ho posato il mio Abissal diving suite Nella cassa Quindi adesso So fare il mio Bastardo No no Non hai capito Io avevo messo il mio prima Ma che cazzo è? Dammi Dai figlio di Che pezzo di me Che basta Va bene ragazzi Il video è terminato Se vi piacerebbe Ciao Schermo nero Puoi tornare Allora Sono vari i drop Che cerchiamo Ma fondamentalmente C'è questo mini boss Che si chiama Reaper Shark Che è famosissimo E lui ci troppa I suoi denti Eccoci Eccoci Ecco il void Io ce l'ho già esplorato Un po' Oh mio dio Ma tutto scende raga No è morto No vabbè C'è sta col terminus Ok Questo vi spiego dopo È il mini boss Il mini boss Guarda io sono già morto Ecco il Reaper Shark È lui il Reaper Shark È lui Morto Morto Prendo io Eri per tutto Un'arma rogue Vale Dopo Ma che succede Se io mi trasporto Vale Non farlo Lo faccio No Ok Questo è sponato Naturalmente Questo è l'Aidon Long Wyrm Quello giovane Oh mio dio È sponato Perfetto Oddio Siamo morti Bene E questo è il Superboss Perfetto ragazzi Bello Morto Raga ma ha fatto 409 di danno Ha 7 Raga 7 milioni di vita Ma come facciamo Guarda 7 milioni di vita È questo è endgame È un Superboss Devi ucciderlo poi Ma io Non mi sto facendo danno Siete pronti Per farvi sfondare il cut 3 2 1 Muoviti Muoviti 1.5 Non è vero Dovrei fare Amare Zero e mezzo Porca bastarda Ok È un bermone Bello grosso Il più grosso di tutti Che abbiamo contato Ecco lo Ecco lo Non so quali sono i suoi colpi E quali i nostri Aiuto Lui spara i laser Sono matta Uccidi Ok Io non so dov'è Attualmente Io proglie che devi chiamare la ricerca Quindi Mi sto lasciospittando Ok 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 Sono morto Cosmic Guardian Is Avoken Di cani Madonna Merdone Mi ha lasciato Merda i laser Eeeh Ma non riesco a scoprire Bello Bello Se I vermetti Sono stronzissimi I vermetti Sono torretti Merda Sono morti Dovrà apparire Mortino Mentre lo dico Oh merda Mi è venuto in gola Ma c'è il portale Di Gesù Cristo Ragazzi Io ho paura Porco Ma raga è diventato più grosso Ragazzi mi ha divorato il culo Cristo bollo Metro Ce l'ho fischiato Con questo schifo Perché pare Oh Mi vuoi mangiare Mi vuoi mangiare Mi vuoi mangiare Mi vuoi mangiare Mangiami dai Vieni strombolo Aiuto Mi ha mangiato Merda No ragazzi Non si può Ragazzi 37 percino Non so neanche io Cosa scrivo E qua E qua Un porco Un porco 34 per cento Raga 10 secondi Raga Non lo scriverò mai Io te lo dico Io si Oh mio dio Che cazzo Sono un tritone Ma cosa vuole da noi Noi non siamo degli dei Perché deve divorarci Noi siamo più forti Esatto Mangia No 5 Dai mi ha sciottato Sono morto Raga mi ha sciottato Aiuto Ci sono io Ci sono io Forse Poi la trenellina Poi la trenellina Mori Mori schifoso Devi morire Muore No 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 Ti inseguo io piuttosto Dove vai schifoso Vieni qua Non scappi Vabbè Madonna E qua da me Mori Madonna No è scappato E qua Ci siamo tutti Ci siamo tutti Ci siamo tutti È morto È morto È morto Nella base Guarda come si sgretola l'alpino Madia Dobbiamo rifare Frost Moon Pumpkin Moon E solo Ereclips E l'ho detto E scusa pensavo che Perché una volta era con gli Aron Che si potenziava Sono due armi Mi li ancora Io voglio la spada Lex Cioè il suo Voglio vedere cosa fa Eh Facciamo il dog Dai su Secondo divoratore di dei Incoming Guarda guarda che hanno Morto come un pelo Mi seguo Mi seguo Mi seguo Mi seguo Sto per capare Sto per capare Sto per capare Sto morto Mi sciolta Mi segui con la tela Madonna Madonna Ha fatto il balletto E senza fare Morto Venite qua a vedere Come si sgretola Guarda come si sgretola Mamma mia Guarda come diventa Diventa proprio credente Dark Sun Fragment Allora Come si ottengono Non sei un formato Sul gioco che giochi Eclissi Per i Dark Sun Fragment Frost Moon Per gli Endotermic Energy E Nightmare Fuel La Pampin In teoria si è potenziata O almeno così Infatti stanno facendo Del bel danno Così avrebbe senso Perché abbiamo facciano uno Sì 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 È potenziata Ma raga ma quanti Pumpking ci sono Li vedo tutti qui Con il cursore Sono morto Oh mio Dio Ma cosa cazzo È questa roba Mio Dio Ma cosa vi aspettate Da una spada Che si chiama Galaxia Le stelle Prima modalità Senza senso ragazzi Senza senso Seconda Ok la seconda È la più forte Credo Ok la seconda È veramente C'è una Ce n'è una terza Per caso Ce n'è quattro Oh mio Dio Ma ragazzi Spariamo costellazioni Non so se avete capito Non so se ti può Superare La situazione Ma no non è vero Una quattro modalità C'è questa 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 Una quattro Questa Boh io credo che abbiamo Abbastanza Da un fragment 208 Allora basta dai Si uccide tutto Madonna santa Sparo Sparo galassie Amore lo vuoi il costume da creeper Si Ma mi sento un creeper Ultimo dei treventi Così ci facciamo L'endotermic energy Madonna la galassia inutile Gli alberi di Natale Come la galassia inutile Inutile nel senso che Potrei usarla E uccidere Ah il contrario Si è talmente bello Che sei brutto Inutile Si Esatto Hai capito Ma tutti questi ieti Questi elicotteri volanti Andate a fare i potere Non so perché ho detto Gli elicotteri volanti Gli elicotteri sono volanti Cambiamo Dai Morto Ma è normale Mi ha sfido troppo alto Cazzo di pietro Io sono scemo Ah sono morto Pensavo di essere il manga Madonna quanti babbi natali Guarda che feste Quanti babbi di mica Eh sono rallentato Sono un creeper Non potete trattarmi così male Sono l'icona di minecraft Quante ne abbiamo Quante ne abbiamo Io ne ho due Io ne ho duecento No Trecento Trecento Non è già toglierlo Dai basta E poi Vabbè c'è la prismatic breaker Che voglio trovare immediatamente Subito Ok questo raggio Sembra molto forte Mi ha uccisino Mi ha uccisino Mi ha uccisino E' bellino Sono mortina Testina di cazzino Vieni a mangiare Appena un po' Ma tanto la metto La clip di ricche e morti Appena un po' Solo quello Appena un po' Dov'è la testina di cazzino Di doghino Ehi ascolta Se la tua bocca è piccina Perché non vieni da Appena un po' No però Beh sto casino Non può esistere Ma non sto facendo niente Siamo in due Ma quando lo dico io Nessuno mi ascolta Vabbè però No ragazzi No ragazzi Non si può Cosersi respiri Ragazzi non per dire Ma l'armatura Che abbiamo adesso Nuova Grazie alla sconfitta Del doghino Si chiama God Slayer Armor L'armatura Distruttrice Di dei Allora siamo in quella fase Del gioco Come si può denotare Dalle nostre armi Dal nostro equipaggiamento Che semplicemente Siamo diventate forti In modo Talmente ignorante Che in confronto Hitler Era una brava persona Ma raga Lo spirito del Christmas Bates Lo spirito del Christmas Salome Stiamo per evocare Un dragone Siete pronti Via Sto giamare Oh santa la mamma Dov'è Ecco Iaron Eccolo Oh forco Giura Sei qua Oh Cribbio E' bene No raga Serio Eh sì Raga sangue Non lo vedo Io sparo a casa Raga Raga anche lui Ci fa l'arena delimitata Che chiude Morto Che morto Ma era raio Morto No Ragazzi E' da solo Sono da solo Sì No non potete lasciarmi con Iaron Così da solo E' che ci devo fare Aia Sono morti tutti Sono morto Si bea Melinda Melinda Quanto secondi Bea Ti prego Eccomi Un seconda Un seconda Un dragon Marto che ender dragon Giocatevi questo Muore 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 Questo pack star Lo so Aia No vale Però non è Eh no Sono morto No fase 2 raga Fase 2 Come fase 2 Inizia ora il vero combattimento No No madonna ragazzi No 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 Raga ma c'è il moveset C'è il moveset Del duke fishron Oh Oh Che potenza Madonna ragazzi Però è spettacolare Ma è tutto rosso Poi è bello No sono morto Come un tritta pasta Beh è la sera sola No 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 Ci sono io Ci sono io Ci sono io Oh mio dio Santissimo No raga è impossibile Oddio Madonna mi fa cagare addosso Ogni volta No mi si sarei trasportato in gola Mi ha mangiato il tronco No No Morto No raga l'abbiamo persa A 15% Ma da dove spawn Cioè da dove è Da in mezzo Da Ma da per terra No Ormai è spawnato Cosa ti fai ste domande Oh cavolo No No Avevo schivato tutto come un Heisenberg Mi cassa sto naso Raga quasi fase 2 Manca la Dai Dai Ecco Eh sono morto Blanco swanshot Blanco swanshot Blanco smorto Morto Sono grato di essere qui E poter combattere Il drago fenice più figo del mondo Sono morto io Perché parlo Hai leccato le palle No ragazzi È qualcosa di Indecente Mi ha Guarda Sì ma vale Vale sai Sono morto 710 di tango No No ragazzi Mi viene da piavere Sono morto Sono morto Tutti mori No No ragazzi No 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 3 2 6 Non si fanno così le cose Unexpected 3 2 6 Boom No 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 Non posso Spawnare morto Sempre Non posso Non posso Sta pure piovendo Ragazzi Quanto è poetico Dio 5 Per cento Da morire Guarda Eccomi No Sono morto Di nuovo No Vale No No Raga 3 Per cento Ora Morita Adesso Per favore Per favore Per favore Per favore Mori Ti regalo Le uova di pasqua No Sono morto L'angusti Prego Da solo Franco Ti prego 2 1 Sono morto No Ho salvato L'ho salvata L'ho salvata L'ho sconfitto Ah Da solo Ah è vero Si può usare la Murasama Perché abbiamo sconfitto Yaron Oh mio dio No ma la Murasama La voglio anch'io Scusate Non si può Mi dispiace Sono una copia per mondo Cosa ne pensi Della Murasama Bellina Bellina Ma io ti trito Le ossa Io ho un King Slime Secondo me È All'altezza perfetta Per testare Questa Murasama Voglio fare foto Non mi ricordo Come si fa Perché sei uscita? Perché tu Mi hai detto F12 Non è F12 Capito Ma F12 Mica ti fa crashare Sì perché mi metti In modalità aereo Ma Ma Io ho la bambolina Della guida Adesso la butto Nella lava Raga Tiriamo il pvp Tutti buoni Dai si Dove sei va No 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 Aspettate Aspettate Un secondo Cos'è sto casino No E che sei entrato tu Lory Quindi si sono emozionati Tutti Minchia Si è smosso qualcosa Dobbiamo prendere Il nuovo minerale Che ha fatto spawnare Yaron Si chiama Auric Bar Dove sei? Cioè la maschera Perché sono qua? Ma che cazzo Bea ti ha trasportato Dai che non mi fate Trasportare il cane La madonna Vale Vale Ascoltami Mentre che non ci sentono Chi pensi sia più sfigato Dei due? Oh mamma Lory perché non c'è mai Adesso però andiamo a raccogliere Il minerale Ok Andiamo Andiamo L'ho trovato L'ho trovato Ma fa delle vene giganti Che cazzo Ma che cazzo Ma Che figata A toccarlo A toccarlo però Aia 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 Ma oh raga sto morendo Dai vieni vale Te trasportati da me Oddio Ma è morto? Si Ma come hai fatto? Ma perché Io ero appeso qua sopra Voi vi siete trasportati Tutti convinti Minchia sono morto Per evocare questo boss Mi è stato richiesto Craftare Una cella Aurica Quantica Di raffreddamento Ma che? Quindi io Adesso non ho idea Di che cazzo Esce fuori Allora siamo tutti bellini Pronti I cavalieri Con l'armatura Piazzo la cella Mi dà Contatta Contattiamo Oh che cazzo Che fa? Uh Ehi Chi è? Tridon Allora ho aspettato molto questo momento La tua natura mi affascina Ma non la capisco Affronterai la mia creazione Che ha sorpreso Dio Ora scegli Allora il primo è Thanatos Una serpentina del terrore Praticamente un'armatura indistruttibile E innumereboli torrette di laser Allora Ares Un pesantissimo Diabolico Mostroso Con quattro exo Super armi Ok E poi c'è Artemis E Apollo Ok Una coppia di persistenti E estremi Automi Con energie Instabili E distruttive Buona che non so cosa dire Qui è da piangere Ho premuto Oh Oddio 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 Che cazzo è No ragazzi Che cazzo è Oddio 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 No ragazzi ho già morto Lui sta attaccato al player Cioè si fissa su un player E poi sta fermo su di lui Oddio Apollo Ah Gli altri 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 The Twins The Twins No c'è anche Il Thanatos C'è anche il vermone Sono morto Mi ha distrutto la vita Io sto cercando di capirci qualcosa Però Allora i laser Non fatevi intimorire dai laser Perché sono morto Ecco perché Raga c'ho tutto addosso io Per favore Per favore Ah c'è C'è Drydon che ci segue Tra l'altro Non so se avete notato Secondo me nel video Non si capirà niente Eh vabbè cazzi loro Se lo guardano lo stesso Ah ragazzi C'è solo Ares adesso C'è solo Ares Eh infatti sto facendo il culo Vai Che cazzo raga Che cazzo è sta storia Raga gira velocissima Raga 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 Di nuovo Vai che muore prima Vai che muore prima Vai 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 Spara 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 No raga Minchia una giostra Sembra un calcio in culo Raga No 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 Ci sono io Chi c'è Chi c'è C'è Ma solo Se la so Merda culo Merda culo Sono anch'io No Ok No Ok Ok I laser È morto Ok Ares è morto No Melinda Melinda No Porco di quel cane Ma vale ma Secondo te Questo bosco In inferno Come cazzo è Non voglio Non voglio saperlo Siamo in due Ogni volta che vai col cursore Su una scelta Fa un rumore diverso Vai Due Uno Via Help me Help me Help me Mi Mi Questa è la boss fight Più meme Che io abbia mai visto No raga Porca puttana Nel cazzo Ci siete voi tre Cheat Morto Guarda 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 Beattrice Bella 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 Gufi Gufi Tanti Gufi Even Si c'è Io Plezenze Rai Rai Ce l'ho Fermi Fermi Fatemi Concentrare Un attimo Zitti State sotto il tetto Zitta Zitta Ammanzi T'ho morto T'ho morto Peti di vita T'ho morto Raga è morto Tannados Raga super focus Raga super focus Concentratevi Ci sono solo Tutti quei due vabbèi Chei due vabbèi Raga c'è lei sto scoppiando Vai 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 Sono morto No Morto Guarda come si vola bene Ah ma non Guarda Fighissimo Di tutte le spade Che abbiamo craftato Ok c'è Murasama Arc of the cosmos Adaraxia E va bene Questa qui E' semplicemente La spada più figa Che esista La exo blade Non esiste Nessun altro obiettivo Se non lei Strega suprema Calamitas Ah questo è l'altare Dopo questa cosa Non c'è più niente Che ci separa Da diventare Gli esseri Più potenti Di questo Maledettissimo Universo Quindi Pronti per affrontare La strega Suprema Calamitas Arriva Porca Arriva arriva Dov'è Eccola Merda No No Sei morto Dio fa Che scarsi Sono morto Sono da solo? Sì Madonna Ok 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 Siamo ci siamo Mamma mia la soundtrack Sparca Ok Madonna sana I fratelli I fratelli Cosa? Catastrofe Cataclisma ragazzi Dovete Bisogna ammazzare loro No sono morto Balletel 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 Ah no i mostri di Zolfo I mostri di Zolfo Occhio Occhio No Sono morto E va bene No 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 Eccoci Ma geometri dash Madonna Guarda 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 Che cazzo Di scaso Osu Osu Ma Tutti morti Tutti Ma Redizione Diabile Perdine Nennina Dio Salto Accidermolina Dannazione Ma poi mi strappo la faccia Sì perché non devi fare la voce grossa Vale Non c'è Dannazione Ma che cazzo Hai quittato direttamente Perdine Cibacco Ai No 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 10 di vita Morto Eccomi arrivo Merda Mi ha caricato Che figo Ha tipo un teschio di capra È vero È vero Fighissimo Ah sì Vai scemo Non mi colpisci mai Che scarso Che sei Mamma mia Scherzato Raga sei incazzata C'ha gli occhi rossi La vedo La vedo Che bella calda Non va bene Sono morto Eccomi No raga Ho droppato la spada Ma che scemo Che sei Mamma mia Che piccio Dove sei con Ti prego Ti prego Si cazzo di mostri Di merda 5 secondi Oddio che cazzo schifato E' bella No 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 Agari io Agari io Agari io Agari io Agar tu Agar noi Agaresi Raghi Stai C'è l'ultimo C'è l'ultimo L'ultimo Baletel Raga Morto Sono moroso Sono vivo Non farmi ridere Adesso Non farmi ridere adesso Lori Ti odio Sono vivo io 10 secondi Arrivo È invincibile È invincibile Devi ridistruggere gli orb Sono rispondati gli orb 2 Dai 1 Te che è morta Dov'era È morta È morta Oddio È morta Oddio È finita Ma quanto Quanto ti abbiamo distrutto Eh Supreme Witch Calamitas Raga ma è diventato un NPC Mi hai dato il set Calamitas Posso diventare come lei Aspetta Sono diventato Supreme Witch Calamitas È con immenso piacere Che piazzerò L'ultima Reliquia Della nostra build Ora ci sono tutte quante La collezione Di tutte quante Tutti quanti I trofei Supremi Di questa Maledettissima Che bello Ce l'abbiamo fatta Eh ragazzi È stata dura No Ce l'abbiamo fatta Ma adesso Che abbiamo finito Ma Minecraft Minecraftata Dai In effetti È una bella Minecraft Vai Terrare È proprio Minecraft in 2D Ma di quello brutto Eh